Mi chiamo Eugenio X Valducelli, capitano dei Bastardi Senza Gloria, generale dell'Hotel Leone, serbo leale dell'unico vero Provoluno, pilota di un appunto senza freni, discevolo di mattina e bastardo e alzerò il mio forziere, in questa caccia o nell'altra? Meglio in questa, decisamente meglio in questa. Noi siamo i Bastardi Senza Gloria nati dall'unione di due antiche stirpi di cacciatori. Ora siamo una sola mente, un solo cuore, una sola anima. Siamo pronti a seguire il nostro capitano in questa epica battaglia. Bastardi si nasce e poi basta raggiungere una buona educazione. Facciamo quello per cui siamo stati amministrati, quello per cui siamo stati cresciuti, facciamo quello per cui siamo nati. Né dettagliamenti, nessuna esitazione, una caccia memorabile. Il più bastardo, talmente bastardo non sono stato nemmeno registrato. Non ci ritiriamo, non ci arrendiamo, questa è la legge dei bastardi. Io non caccio per godere della vostra compagnia, io caccio per alzare il forziere. Ricorda sempre, la vera forza di un bastardo è il guerriero al suo fianco. Perciò dagli rispetto e onore e li riceverai a tua volta. Bastardo, è un onore cacciare al tuo fianco. In fin dei conti tutti prendono le buste, ma non possiamo decidere in che posizione. Ma possiamo decidere come andare incontro a una busta per essere ricordati, da bastardi. È un sogno, un sogno spaventoso, la caccia. Bastardi, preparate la colazione e mangiate tanto, perché stasera ci va a fame. Se vi ritroverete soli a correre su perdi praterie, col sole sulla faccia, non preoccupatevi, sarete a brasci e gravoli e senza capo. Rincorreremo una busta dopo l'altra, senza aver paura di perderla patente. Io sono un bastardo e nei tre giorni della caccia, gli ultimi del vostro miserabile anno, io sarò più veloce del pensiero. Bastardi, ciò che facciamo in quei tre giorni richeggiano l'eternità. Bastardi senza gloria, mettiamo alla prova il nostro nome. Allora serriamo i ranghi, appicciammo i mezzo, facciamo scortare i panettoni, cacciamo. Il latte non dovrà mai mancare. A tre settimane da oggi alzeremo il nostro forziere. Ricordate questa caccia, bastardi, perché questa caccia è vostra e lo sarà per sempre. Qui è dove risolveremo, qui è dove fotograferemo, qui è dove vinceremo. Uniti i bastardi, andiamo a riprenderci la gloria. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Al mio segnale, prendiamoci il forziere. Grazie a tutti.